Una stalla su 10 in Italia rischia la chiusura per l'aumento dei costi energetici dei mangimi come mais e soia. Il settore dei bovini da latte ha subito incrementi di costi del 57% secondo il CREA. In Molise, ha spiegato col diretti, gli allevatori stanno vendendo i bovini da latte per ridurre i costi di gestione. Il numero di animali nei circa 1.500 allevamenti della regione, di cui circa l'80% zootecnici finora sopravvissuti, è sceso del 50% negli ultimi cinque anni. L'adeguamento dei compensi è necessario per salvare le stalle da latte sopravvissute al Covid e colpite dalle speculazioni causate dal conflitto in Ucraina, ribadito col diretti Molise. A queste stalle va garantita la stabilità, vista la loro importanza per l'economia regionale ma anche per la rilevanza sociale e ambientale che hanno. Per col diretti la carenza di mais e soia, con le speculazioni in atto che hanno fatto schizzare i prezzi delle scorte, stanno mettendo in ginocchio gli allevatori molisani e i caseifici. I costi per l'alimentazione del bestiame aumentati del 40% e dell'energia del 70% a fronte di compensi fermi su valori insostenibili. Il costo medio di produzione del latte, fra energie e spese fissi, ha spiegato col diretti ancora, raggiunge circa 0,55 euro al litro alla stalla, molto più alto rispetto al prezzo riconosciuto ad una larga fascia di allevatori. Secondo l'associazione di categorie è dunque urgente un vero e proprio accordo etico tra allevatori e trasformatori per una filiera integrata dalla stalla alla tavola. Bisogna intervenire per contenere il caro energia e i costi di produzione con precisi obiettivi qualitativi e quantitativi e prezzi equi che non scendano mai sotto i costi di produzione come prevede la nuova legge di contrasto alle pratiche sleali. Ma, a concluso col diretti, occorre anche investire per aumentare le coltivazioni, per alimentare gli animali e per le rese dei terreni con un sistema efficiente di distribuzione dell'acqua gestito dai consorsi di bonifica. Infine occorre contrastare seriamente l'invasione della fauna selvatica.